7 ti vorrei guardare senza dire niente lasciare dietro quello che non serve ho così un po' non ho così ma questo è un zutto basta Federica Federica ieri è caduta no sto male amo ma sto male Federica è caduta dalla giostra poverino e del carmelo mi separa vedi ora dove sei ora dove sei ciao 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 aspetta aspetta pronto polizia chiamate i pompieri ho chiamato io ho fatto pronto polizia